ci sono? allora da vibonati vogliamo essere tutti gli amici con questo brindisi alla salute al 100 anni e noi lo dedichiamo a una canzone mi fa meno vino o fosforna pano? meno vino vino no fosforna pano no fosforna pano allora come mandare l'uvin? alla salute di quelli di vibonati e tutti quelli che ci hanno alla salute grazie una bella piccostruita oh io non posso batti di mano allora vabbè buona cosa a salute 100 100 eppetondi con fresco i ciai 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 vuovini e spiocco voltemmo suoniamo vai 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 quando mamma te l'ho faccio l'uppare ci vedi del ciafano pocare mi doverolum sul la pale e sul namamo te f LOTTA ca' le dolo sul namame come mamma te f Leute ciai oh! Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi.